Allora, benvenuti a tutti al terzo appuntamento della rassegna Scorci del Medioevo in Sardegna. Questo appuntamento è dedicato appunto alla moda, diciamo, medievale, in particolare la dottoressa Nicoletta Osai ci parlerà dell'abbigliamento dei giudici e delle giudicesse, mentre il dottor Valerio De Ida ci parlerà dell'abbigliamento dei monaci del tempo. Quindi vi ringrazio infinitamente, un altro ringraziamento va al professore Cudiata, rappresentato dai suoi figuranti, e poi anche ovviamente Giuseppina De Ligia, che è sempre disponibile nell'organizzare, per collaborare con l'istituzione per questi eventi molto interessanti e molto importanti. Quindi vi auguro una buona serata, lascio la parola a loro. Grazie. Mi accodo ai saluti della direttrice dell'istituzione. Io sono Giuseppina De Ligia e oltre ad essere vestita comodemente oggi da Eleonora Barborea con un vestito leggero, proprio giusto per il clima di stasera, io sono la presidente dell'associazione regionale Itinera Romanica Amici del Romanico, che si occupa già da una decina d'anni di promozione del patrimonio del romanico in Sardegna e di promozione, di divulgare la conoscenza della storia medievale sarda. Io gioco in casa, sia perché sono di Ozieri, sia perché all'istituzione San Michele ci sono cresciuta professionalmente, quindi ecco perché c'è sempre questa stretta collaborazione. Per me è veramente un piacere, questo è il secondo appuntamento che come associazione organizziamo insieme all'istituzione ed è un piacere, un grande piacere essere di nuovo qua ed essere soprattutto qua con due relatori, uno che ho appena conosciuto, l'altra che invece conosco da anni perché siamo insieme da anni nell'associazione, ma un grazie in particolare va agli amici del gruppo storico di Ada con i quali collaboro da anni, che hanno accolto immediatamente l'invito di aiutarmi e sono qua oggi anche loro con degli outfit molto freschi e molto adatti al clima. Abbiamo due giudicesse oggi, è un'occasione unica perché abbiamo un abito che riprende, vuole riproporre l'abito di Adelasia Torres, quindi la giudicessa del nostro giudicato, e poi io di qualche decennio più tardi porto l'abito di Eleonora Barborea, un abito che mi è stato gentilmente donato e concesso da due amici dell'associazione che sono tra i fondatori del gruppo storico di San Lui. Anche se oggi non ci sono, vi ringrazio perché tanto staranno guardando la diretta Facebook, perché mi hanno dato questa grande responsabilità e allo stesso tempo mi hanno onorato con questa possibilità di indossare l'abito di Eleonora. Quello che porto io, grazie per dire vedete meglio, è una ricostruzione storica basata sull'unico ritratto che tradizionalmente viene considerato il ritratto di Eleonora di Arborea, che si trova nella chiesa di Sant'Abrina Monreale, in alto, e prende soltanto diciamo il busto e il volto della giudicessa, di quello che si pensa sia la giudicessa, quindi la parte fedele a questo ritratto è solo la parte superiore. Per quanto riguarda la parte inferiore invece si è fatto uno studio, direi quasi filologico, in base alle testimonianze artistiche più che altro, quindi alle immagini, basandosi sulla parte superiore, come doveva concludersi quest'abito seguendo la moda del tempo. Quindi si è letteralmente avvicinata alla parte superiore di Eleonora con abiti simili e si è visto poi come continuavano nella parte bassa e si è ricreato poi il vestito nella sua totalità. Detto questo, io lascerei la parola per iniziare, visto che l'abito è di una giudicessa, io direi di iniziare dai giudici e quindi lascio la parola alla professoressa Nicoletta Osau, che ci porterà veramente a scoprire gli outfit dei re di Sardegna.
vedono da casa, io resterei in piedi. Grazie mille all'istituzione che ci ospita, grazie mille all'Associazione Amici del Romanico con cui c'è ormai una collaborazione da tanti anni. Sono molto contenta di essere qua, non ero mai stata a Ozieri, quindi insomma è stata una bella occasione per scoprire questa bella città ricca di tanti monumenti, di tanti scorci molto molto belli. Stasera cercherò brevemente, per non annoiarvi, di parlarvi di un tema abbastanza spinoso che è quello che vedete nel titolo, l'abbigliamento dei giudici e delle giudicesse, riflessi di uno status symbol. Perché è spinoso? Perché intanto abbiamo poche attestazioni rispetto alla Sardegna e poi perché quando parliamo di abbigliamento medievale dobbiamo sempre essere estremamente cauti rispetto all'aderenza delle immagini alla realtà dei fatti. Cosa vogliamo dire? Vogliamo dire che gli abiti che sono come dire, disegnati, dipinti nei dipinti o scolpiti nelle sculture certamente sono vicini a quella che doveva essere la moda, ma in certi casi dobbiamo essere insomma, un pochino cauti. Questo approccio di usare l'abbigliamento per studiare le opere, per datarle, è un approccio che insomma, ha avuto grandi studiosi come autori, tra questi Luciano Bellosi, che nel 1974 per studiare le pitture del Camposanto monumentale di Pisa, che vedete, ha utilizzato proprio anche la foggia, l'abbigliamento delle persone che erano rappresentate. Perché? Perché era un ciclo molto grande, che aveva tanti temi, tra questi anche dei temi diciamo più laici, e queste figure erano abbigliate con la moda del 300. Quindi Bellosi utilizza proprio il modo in cui erano fatte le gonne, il modo in cui erano fatte le braghe o le bluse degli uomini per datare meglio questi dipinti. E tornando al nostro contesto isolano, Fernanda Poli, che ha studiato ha scritto un'importante monografia sui dipinti della chiesa di Nostra Signora del Sostegno Salvo Sabosa, ci dice può essere utile cercare in un testo di contenuto ideale e simbolico i segnali del tempo storico in cui vivevano il pittore e la gente del castello, le tracce del loro vivere quotidiano che in un secolo come il 300, quando si inizia a guardare le cose che ci circondano e a rappresentarle, non possono mancare. Cosa vuol dire? Vuol dire proprio questo, che nell'esaminare un dipinto o una scultura medievale poteva essere utile per comprendere meglio tutto il contesto, per dare una datazione un pochino più precisa, anche vedere come erano abbigliati. Finora abbiamo parlato del 300, quindi del XIV secolo, di un'epoca abbastanza avanzata, in cui abbiamo comunque un pochino di fonti in più, perché abbiamo più dipinti, abbiamo più sculture. Andando indietro, quindi arretrando, andando nell'alto medioevo, abbiamo decisamente molte meno informazioni. I primi secoli del Medioevo sono abbastanza scarni di informazioni, quello che abbiamo è fondamentalmente dalle fonti archeologiche. Per il contesto occidentale abbastanza poche informazioni, per il contesto orientale, il contesto bizantino, abbiamo delle fonti molto importanti, tra cui quelli che vi faccio vedere sono due mosaici che sono nella chiesa di San Vitale a Ravenna, che rappresentano Giustiniano, l'imperatore Giustiniano del VI secolo, con la sua corte e la consorte Teodora. Da quello che possiamo vedere, notate come abbigliato l'imperatore, ovviamente con la corona, con i pendiglia, poi questo mantello con la spilla che lo ferma sulla spalla, e poi vedete che ciascuno dei personaggi rappresentati è abbigliato diversamente a seconda del suo status e del suo ruolo. Quindi abbiamo ovviamente l'imperatore nella parte diciamo centrale dell'immagine, del mosaico, e l'arcivescovo Massimiano, e poi qua vedete alcuni dignitari e i soldati. Altrettanto interessante è il mosaico gemello, sono uno di fronte all'altro nella base dell'abside della chiesa di San Vitale. La consorte Teodora la vedete al centro più o meno al centro della composizione. In questo caso notate che le sue ancelle, le donne che la accompagnano, sono
estremamente differenziate sia nella foggia degli abiti sia nei tessuti utilizzati. Ecco, quello che ci si è chiesto è se effettivamente fossero dei dati tratti dal vero, cioè il mosaicista che ha fatto questo mosaico lo ha fatto conoscendo effettivamente i tessuti che erano utilizzati in quel periodo? Probabilmente sì, verosimilmente sì. E questo lo sappiamo anche per la foggia delle acconciature, per i tipi di corone, perché ci sono delle attestazioni materiali, quindi ci sono delle corone effettivamente, dei frammenti di tessuto che ci permettono di comprendere come quelli inseriti in questi mosaici fossero effettivamente abbastanza aderenti alla realtà. E per la civiltà bizantina abbiamo effettivamente tante informazioni in più rispetto a quelle che abbiamo in Occidente nello stesso periodo. In particolare gli imperatori bizantini amavano molto farsi rappresentare, erano abbastanza autoreferenziali e quindi insomma si facevano rappresentare nei mosaici, nei codici, meno nella scultura, perlomeno ne abbiamo meno attestazioni, e quindi anche in questo caso vedete Giovanni II Comneno e Alessio Comneno, entrambi abbigliati con corona e paludamenti vari, in particolare Giovanni Comneno che ha, vedete, la stola gemmata e poi tutta un'altra serie di orpelli, diciamo, corona con pendili, insomma tutto il paludamento della dignità imperiale. Ecco, per quanto riguarda invece l'Occidente, abbiamo detto per l'Alto Medioevo decisamente meno informazioni, quelle che abbiamo sono spesso ricavate dai corredi funerari, quindi dall'esame archeologico dei ritrovamenti nelle necropoli. E in questo caso abbiamo spesso diciamo, oggetti, fibule di cintura, dei gioielli, delle armi, meno abbigliamento o comunque meno conservato. Andando avanti, nel XII e nel XIII secolo abbiamo dati più completi, intanto perché anche, come vedete in questo caso abbiamo una miniatura, con il diffondersi della miniatura di tema laico abbiamo anche delle immagini che ci aiutano a capire come stava andando la moda e quindi si notano delle camicie con grandi maniche, delle braghe per gli uomini abbastanza strette, le donne con corpetti attillati, l'uso della pelliccia per foderare i mantelli, quindi per difendersi dal freddo. In più, proprio in questo periodo, quindi a partire dal XII secolo in avanti, si inventano i bottoni, vera rivoluzione copernicana che rende insomma anche la gestione dell'abbigliamento un pochino più semplice. E andando avanti, vedete qua siamo già nel 300 inoltrato, anche questa è una miniatura molto famosa, decisamente importante, custodita alla Biblioteca Nazionale di Parigi, dove vediamo Sant'Orsola e le sue compagne che, vedete, sono vestite come delle dame dell'epoca. Quindi non abbiamo più, come nei secoli passati, l'abbigliamento delle sante abbastanza standardizzato, ma vedete estremamente variegato e diversificato. Tra l'altro vi faccio notare, vi faccio notare le acconciature delle donne, che vedete sono tutte diversificate, con copricapi, vari ornamenti che servono a decorare il capo. Interessante di questo periodo è anche l'emanazione di una serie di leggi che vengono emanate a partire dal 200 in avanti, che si chiamano leggi suntuarie. A cosa servono le leggi suntuarie? Fondamentalmente a regolamentare un po' l'esibizione della ricchezza. Quindi si cercava di evitare che ci fossero delle disparità eccessive tra le persone abbienti e quelle che invece magari non si potevano permettere tutta una serie di ornamenti, e quindi cercavano insomma un po' di contenere questo sfoggio del lusso che poi soprattutto nel 300 diventa per certe categorie molto marcato. Categorie come ovviamente i regnanti, sovrani insomma, per quanto riguarda quello di cui vi sto parlando io, ovviamente erano quelli che
diciamo, nei ritratti ufficiali ci tenevano a fare bella figura, cioè a essere insomma bellini, no? A ghindarli bene, con le vesti giannate, come abbiamo visto gli imperatori bizantini ovviamente. Uno di quelli che viene ritratto, si fa ritrarre tanto spesso, abbastanza spesso, è Roberto d'Angiò, che qua è ritratto in un dipinto su tavola di Simone Martini, che viene incoronato dal fratello Ludovico. Vedete qua San Ludovico, questo è Roberto d'Angiò, inginocchiato, ovviamente più piccolino perché San Ludovico era santo e quindi era stato rappresentato di maggiori dimensioni, però quello che ci interessa, vedete, è vedere il tessuto con cui è fatto questo abito, con questa cinta in vita, e ovviamente l'attributo regale che è la corona, quindi quello che lo identifica come sovrano. Andando avanti, sempre Roberto d'Angiò e Sancha di Maiorca, la scritta andrebbe invertita perché a sinistra c'è Sancha e a destra c'è Roberto. In questo caso li vedete con gli attributi della loro dignità regale, quindi le corone sul capo. Roberto ha anche il globo del potere e lo scettro del potere, quindi questi due come dire, oggetti che servono a indicare la sua regalità. In questo caso vi faccio notare veramente la ricchezza di questa immagine, in cui abbiamo non soltanto la differenziazione degli abiti, dei tessuti dei due sovrani, ma anche questo sfondo con questa sorta di drappo che si utilizzava, diciamo, come convenzione pittorica per creare gli sfondi, e anche tutta la serie di personaggi che sono abbigliati diversamente uno dall'altro. Ecco ancora, sempre Roberto d'Angiò, che si fa ritrarre in questa miniatura. Ecco, in questo caso lo vediamo di profilo, notiamo che ha in mano sempre il globo del potere e lo scettro, e ovviamente sulla testa la corona. Vi faccio notare come sotto la corona abbia questa sorta di cuffietta, che poi troveremo anche dopo, e come poi abbia questo mantello rosso foderato di pelliccia di vaio. Anche questo tenetelo a mente perché poi lo ritroviamo dopo. Sempre Roberto d'Angiò, ancora in un'altra miniatura, vedete il ritratto con la dignità di cavaliere e quindi con la sua cavalcatura e con la spada appesa al fianco. Ecco, anche in questo caso è un elemento molto importante. Perché? Perché per quanto riguarda il contesto sardo, noi una rappresentazione certa di un non ancora giudice, ma di un futuro giudice ce l'abbiamo, ed è inserita nel politico di San Nicola di Ottana, che vedete qua e di cui io vi parlerò soltanto per la parte relativa a Mariano, poi la parte relativa all'abbigliamento dei monaci la tratterà il dottor del collega. Quindi dicevamo il politico di Ottana, che è un'opera importantissima del Medioevo isolano, la datiamo diciamo tra il 1338 e il 1339, più o meno, con alcuni che dicono 1338, altri che dicono 1339, ma insomma siamo là. Sta nella chiesa di San Nicola di Ottana, nel transetto, e è particolarmente importante ovviamente perché parla delle storie di San Nicola e di San Francesco, ma anche perché in alto, nella terminazione custodata del politico, c'è lui, Mariano, il donnicello Mariano, cioè il principe ereditario, che poi diventa giudice alla morte del fratello Pietro III, che vedete il ritratto, lo vedete qui sopra, ai lati del trono della Madonna, lui da una parte e Silvestro, vescovo di Ottana, dall'altra. In quest'opera importantissima, come facciamo a sapere che sono loro? Perché c'è l'iscrizione, qua anche se non si vede c'è, nel basamento del trono della Vergine, che ci dice che sono loro due. I committenti dell'opera, cioè quelli che la fanno fare. Perché è così importante questa rappresentazione? Perché
nel basamento del trono della Vergine ci dice che questo giovanotto biondo con i capelli lisci è Mariano, il donnicello Mariano, Dominus dell'Oceano della Marmilla, appunto colui che poi nel 1847 diventa giudice d'Arborea. Ed è importante osservare come è rappresentato perché? Perché è rappresentato come un cavaliere, con la spada al fianco e il mantello rosso foderato di ermellino. Quindi esattamente come si faceva a rappresentare Roberto Mangiò. Perché non ci stupisce che Mariano si sia fatto rappresentare come un cavaliere? Perché di fatto viene spedito alla corte di Barcellona da ragazzino, cresce a Barcellona alla corte aragonese, e là riceve l'investitura cavaliere, quindi torna in Sardegna con la dignità di cavaliere, per cui, come dire, questa rappresentazione è quanto di più importante abbiamo, dovendo stare molto attenti a valutare che effettivamente le fattezze e i tratti del volto siano un ritratto, non lo sappiamo. Nel Medioevo è difficile che facessero un ritratto fisionomicamente fedele all'originale. Tendevano a rendere più belli. Sì, esatto, tendevano a rendere più belli. In effetti questo qua è molto bello. Non sappiamo se fosse effettivamente così avvenente, se fosse biondo, riccio, eccetera. Insomma, non saprei onestamente. Questi elementi sono molto interessanti, soprattutto il mantello foderato di ermellino, perché lo ritroviamo anche in un altro importantissimo ciclo pittorico della Sardegna medievale, che è quello di Nostra Signora del Sostegno Salto a Bosa, che vedete qua. In particolare, questa è la famosissima scena dell'incontro dei tre vivi e dei tre morti, celeberrima, insomma, veramente, che inserisce questo ciclo pittorico, tra l'altro in un ristretto gruppo di luoghi dove è presente questo tipo di scena, dove vedete appunto i nostri tre vivi che passeggiano, i nostri tre principi che passeggiano e a un certo punto incontrano tre sarcofagi aperti con loro tre in diversi stati di decomposizione. A cosa serve questo tipo di immagine? Fondamentalmente a ricordare ai nobili che dalla polvere sono venuti e polvere torneranno, quindi per la serie è stato un po' caldo, insomma volate bassi perché non è che dobbiate esaltarvi eccessivamente. Quindi se notiamo come sono vestiti i nostri principi, vedete come hanno il mantello foderato d'ermellino, la corona e la cuffietta, quella cuffietta che tiene i capelli come Roberto Mangiò. Cosa desumiamo? Che questo tipo di oggetti di abbigliamento, di capi di abbigliamento medio, fossero abbastanza diffusi, perché vedete che li troviamo in contesti geografici diversi riferiti a persone comunque di un certo ceto sociale, di un certo status sociale. E lo stesso lo vediamo anche nel resto dei dipinti della Chiesa, che vediamo abbastanza velocemente. Poi abbiamo Costantino ed Elena, e qua il grande San Cristoforo, sempre con questo mantello. E ora veniamo alle cose un pochino più spinose, perché fin qui abbiamo parlato di cose di cui siamo abbastanza certi, perché abbiamo detto che Mariano indubbiamente c'è scritto nell'iscrizione, quindi non c'è modo di sbagliarsi. Però abbiamo anche altre effigie che sono state indicate come rappresentazioni e ritratti dei giudici d'Arborea in questo caso, e sono a Santa Chiara d'Oristano e, come diceva Giuseppina, a San Gavino Monreale. A Santa Chiara in particolare Francesco Cesare Casula ha individuato questa che vedete come la rappresentazione di Costanza di Saluzzo, che sì, poverina, veramente bruttarella, perché dice che è Costanza di Saluzzo, perché Costanza, che era la moglie di Pietro III, quando lui muore e Mariano sale al trono, si fa suora e si chiude in convento a Santa Chiara, dove per l'appunto poi morirà. E quindi lui dice, Francesco Cesare Casula, questa è
Costanza vestita da suora col velo in testa. Spero per lei no. Ma in realtà tutto è partito da qui, da San Gavino Monreale, dove in effetti abbiamo questi 4 peducci, cioè queste 4 mensole che sostengono la volta crociera dell'abside, del granché, ecco, che rappresentano dei personaggi che hanno indubbiamente il capo coronato. Ecco, quindi diciamo che quello che è stato detto sempre a Francesco Cesare Casula è che lui vedesse giudici da tutte le parti. Io stessa, quando ero più giovane, ero scettica, invece poi in realtà, riflettendoci e ragionandoci, è difficile non vedere una corona qui, qua sopra. Cioè, o le orecchie da gatto? No, beh, questa indubbiamente è una corona, ecco. Poi che questo sia Mariano IV, noi non lo possiamo sapere, ovviamente, perché finché non abbiamo dei documenti storici, finché non abbiamo delle fonti che ci attestino questo, noi non lo possiamo dire, dobbiamo, come vedete, usare il punto interrogativo. E questo è il voto di Eleonora e l'abito di Eleonora, perché si dice che questa sia Eleonora, perché effettivamente vedete che ha questo segno, questa cicatrice in faccia, che è quella che, come dire, tradizionalmente le viene attribuita. E anche in questo caso, guardate qua, vedete? Anche qui direi che sul fatto che ci sia la corona sulla sua testa non ci piove assolutamente. Ecco, quello che, come dire, che è interessante è vedere che sì, nel Medioevo abbiamo queste rappresentazioni, non sono tante, ma denotano comunque un'attenzione allo status di questi personaggi, che probabilmente si percepivano come sovrani, al di là delle questioni politico-istituzionali e storiche che sono molto complicate, perché ci sono, diciamo, nei rapporti con i catalano-aragonesi degli studiosi della storia medievale sarda che tendono a vedere i giudici della Sardegna come effettivamente dei sovrani, altri che invece dicono loro si percepivano come sovrani, ma fuori il papato, comunque le istituzioni li vedevano come dei vassalli, come dei feudatari degli iberici. Noi su questa questione non entriamo perché sono cose abbastanza complicate, però ci interessa notare come Mariano, che è quello di cui possiamo parlare perché sappiamo che lui si fa ritrarre proprio come si faceva ritrarre Roberto d'Angiò, cioè inginocchiato accanto al trono di Maria, vestito da cavaliere con il mantello purpureo, senza la corona, bisogna dire la verità, anche perché lui in quel momento era un principe. Ecco, quello che è interessante è che questa importanza, questa carica identitaria anche che si può dare, insomma, a queste figure, in tempi più recenti è arrivata a, diciamo, popolare soprattutto l'Ottocento, ma anche un pochino prima, con una serie di ritratti di Eleonora d'Arborea, qua ve ne ho portato uno, ce ne sono almeno 3 o 4, ritratti di fantasia. Uno di questi è addirittura un ritratto di Giovanna la Pazza, quindi no, ritratti di Eleonora d'Arborea. Ma c'è una cosa ancora più interessante che è forse poco nota, e cioè la serie dei ritratti dei giudici di Torres, che è custodita alla Pinacoteca a Pinacoteca a Napoletano, fatti nel 600 e poi copiati nell'800. Ora, queste copie ottocentesche io non le ho ancora trovate, le sto cercando, sappiatelo, qualora qualcuno ne avesse mai bocciate. Cosa ci interessa di questi dipinti? Che vengono ritratti dei giudici, presunti giudici di Torres, alcuni con i nomi effettivi, altri con i nomi inventati, però vedete con tutte delle fogge un po' strane, un po' bizzarre, sempre per cercare di accreditare la Sardegna in un panorama della seconda metà dell'Ottocento in cui la Sardegna era entrata ovviamente nell'Italia Unita.
credo che non ce ne fosse bisogno, nel senso la Sardegna è veramente, cioè si pone veramente bene nella Sardegna post-unitaria, nell'Italia post-unitaria, non c'era forse necessità, però la classe intellettuale di quel periodo sente il bisogno di rifarsi proprio al Medioevo per, come dire, accreditare la propria, insomma, la propria autonomia, il proprio spessore culturale. E con questo ho concluso. Vi ringrazio. Bene, è il mio turno. Buonasera a tutti, anch'io ci tengo a ringraziare sia l'istituzione che poi l'associazione Amici del Romanico, la persona di Giuseppina che ho conosciuto oggi, per l'invito a parlare nella sede appunto del Museo Archeologico alle Clarisse di Ozieri. Se l'argomento della professoressa Usai risultava spinoso, quello di cui parlerò io lo è altrettanto, per altre ragioni ovviamente. Intanto per la complessità diciamo della tematica, perché andare a ricercare l'abito monastico e andare poi ad analizzare, a definire alcune particolarità di questa tematica lo rendono appunto un argomento abbastanza complesso per un semplice motivo, che io mi occupo di storia dell'arte, ma all'interno diciamo del mondo della moda religiosa, nel mondo della moda dei monaci si, come dire, confluiscono diverse discipline. C'è la tematica della liturgia, c'è la tematica più strettamente sacra, appunto legata alla vita monastica, c'è la tematica della storia della moda e ovviamente c'è anche la tematica storico-artistica. Quindi quello che cercherò di riportare io nella rassegna di immagini e di fonti che ho raccolto è più quella legata all'ambito storico-artistico, quindi della storia dell'arte e diciamo necessariamente anche iconografica. Quindi parto subito da cercare di introdurvi a una definizione di abito liturgico e in generale anche di abiti religiosi. Ovviamente il riferimento immediato quando si parla di questo ambito è quello degli indumenti indossati da il celebrante o il concelebrante durante le funzioni sacre, quindi chiaramente si entra nello specifico dell'ambito liturgico. Però non solo, ecco, possiamo riferire a questa categoria anche l'abbigliamento ordinario. In che senso? Anche l'abbigliamento che quotidianamente venivano indossati dai personaggi che appartenevano alla sfera religiosa, quindi possiamo individuare ovviamente sia il clero secolare, i sacerdoti, i vescovi, tutti i partecipanti insomma a questa sfera, che il clero regolare, cioè tutti quegli individui che invece seguivano la regola, una regola specifica, e quindi parliamo ovviamente di monaci. All'interno ovviamente di questa analisi, questa indagine, questa ricerca, bisogna poi suddividere o scindere quelli che sono gli abiti propriamente utilizzati per la liturgia e quindi andare a far emergere tutte le testimonianze che raccontano appunto la vita della moda liturgica e invece quelli che riguardano più strettamente il quotidiano. Quello che diciamo vi porterò io intanto è legato chiaramente a una serie di fonti che ci raccontano nello specifico quando sono iniziati ad essere utilizzati degli abiti, degli indumenti legati sia alla sfera liturgica che alla sfera del quotidiano. Parto subito con una prima fonte che è abbastanza antica, perché parliamo di Girolamo, che in un commento a Ezechiele dice che si prescrive l'uso di abiti non ordinari per l'esercizio del culto, poiché chi celebra deve avvicinarsi al sacramento munda coscientia e mundis vestibus.
Cosa significa questo? Che già con Girolamo iniziamo ad avere una scissione tra quelli che sono gli abiti che vanno utilizzati nel quotidiano e quelli invece che sono gli abiti che andavano utilizzati per funzioni specifiche. E lui appunto dice che i partecipanti alle funzioni devono avvicinarsi con la coscienza pulita e ovviamente anche con degli abiti puliti. Quindi fa subito questa differenziazione. Detto questo, possiamo dire che un periodo di formazione dell'abbigliamento religioso e liturgico può essere individuato in un ambito cronologico tra il IV e il IX secolo. Perché dico questo? Perché possiamo riferire che ci sia stato un mancato adeguamento di quelli che erano gli abiti civili utilizzati dal clero, e l'abbiamo visto anche, torno un po' indietro, nell'immagine qui, questa immagine abbastanza, come dire, antica e precoce come raffigurazione di personaggi del clero, quindi passiamo a Santa Maria Antiqua, siamo nell'VIII secolo, ma anche in questa miniatura del codice emilianense del X secolo i personaggi sono rappresentati con questi abiti sì differenti l'uno dall'altro, ma che comunque non hanno delle specificità che invece arriveranno dal XIII secolo in poi, quando ci sarà una cesura proprio di livello tra gli abiti ordinari e gli abiti liturgici. Questo perché a un certo punto si sente l'esigenza di dettare delle norme, delle regole da seguire anche all'interno appunto delle sfere religiose. I primi due esempi che vi porto, purtroppo il primo esempio non vi posso far vedere delle fotografie perché adesso capiremo il perché, si tratta di un parato liturgico, quindi parto dal tessile, quindi dalle testimonianze tessili che abbiamo in Sardegna e poi ci sposteremo invece dalle testimonianze pittoriche. Questa prima testimonianza è data dai cosiddetti paramenti di Sant'Agostino, sono noti agli studiosi, meno noti in maniera diciamo concreta, visiva, perché sono custoditi al museo sì, del Duomo di Cagliari, ma al momento appunto non è visitabile e in realtà non si riesce proprio a... Da un lungo momento non sono visitabili. Esatto. Non si riesce proprio ad accedere per poterli studiare, per darne ecco, una lettura più specifica, però sono un'ottima, testimonianza di quelli che erano gli abiti utilizzati anche in ambito monastico, perché sono riferiti ovviamente a Agostino, ma ovviamente finché non si studiano non si saprà, ma non sono chiaramente contestuali al santo, quindi ad Agostino vescovo di Ipona. Sono riferibili a dei tessuti di ambito nordafricano databili tra il X e l'XI secolo, sono chiaramente un unicum e la leggenda vuole che questi abiti siano arrivati con il corpo del santo, che fu portato, traslato nell'isola con i vescovi cacciati da Trasamondo e Levanto da Nord Africa, e questi abiti poi arrivano in Sardegna e creano chiaramente un mito, diventano una sacra reliquia, rimangono a Cagliari almeno fino all'VIII secolo, quando poi verranno spostati a Pavia. Ma la presenza di questi abiti e quindi anche il culto poi per Sant'Agostino diventano qualcosa di molto forte nella comunità cagliaritana, tant'è vero che ancora oggi abbiamo un edificio di culto dedicato a Sant'Agostino. Nel quartiere di Marina è presente anche una memoria del santo, quindi una cosiddetta cripta nella chiesa nel largo Carlo Felice, e ancora fino ai giorni nostri, nei primi 20 anni del XX secolo, nella cattedrale di Cagliari, all'interno della volta della cattedrale, Filippo Figari, questa allegoria che fa della fede sarda, inserisce proprio anche l'arrivo del corpo del santo, facendo riferimento proprio quindi anche a Sant'Agostino. Questi abiti sono organizzati con una pianeta sui generis, quindi non una pianeta come ce la immaginiamo noi, ma appunto alla moda romana, una dalmatica e uno folgore. Vado avanti appunto perché non abbiamo altre immagini, quindi questo era giusto. Chissà se mai ne avremo di immagini di questi parati di Sant'Agostino. Chissà, ecco, questo era giusto per... Sì, ci sono. Io li ho visti ma non li ho potuti fotografare, li ho visti di passaggio, quindi vi confermo che... Io li ho visti 1000 anni fa.
Anche io, però Però ci sono. ci sono passato per altri motivi. Esatto. Esattamente. Quindi prima o poi riusciamo. E poi la problematica, la criticità è che non esiste una letteratura che ci dia una lettura Non li specifica. ha mai studiati nessuno, No. perché nessuno li ha mai visti. Cioè, a parte velocemente così proprio... Sì, sì, sì. Vedi come si crea il fascino. Esatto. Light, no? Per dirla in termini moderni. Invece la seconda testimonianza, che invece è visibile ed è custodita, quindi ci spostiamo diciamo dal sud, da Cagliari, cominciamo a salire lungo l'asse est verso l'asse ovest, scusate, verso Oristano, passiamo nella cattedrale di Santa Giusta e all'interno della sagrestia è custodita questa mitria, cosiddetta mitria preziosa, che è molto interessante perché chiaramente la fotografia è terribile, me ne scuso, questa non l'ho potuta fare io. Dopo il restauro in realtà sono tornate visibili quelle che sono le immagini raffigurate all'interno di questa mitria, che è datata tra il XIII e il XIV secolo, e io l'ho inserita non tanto perché è un tessile, così un tessuto interessante, ma quanto perché all'interno c'è un'iconografia specifica che in realtà interessa l'ambito che stiamo trattando oggi. Quindi nell'atto A, che sarebbe questo, lato A. Nella parte alta, quindi intanto la mitria è organizzata con uno schema di rovesciata, nell'asse della T ci sono queste formelle polirodate, al cui interno sono presenti dei personaggi che adesso cerco di farmi individuare. Quindi qua in alto abbiamo un santo vescovo, probabilmente Sant'Agostino, sotto Sant'Agostino una santa monaca o una santa Agnese o più probabilmente una santa Dorotea. Nella parte invece orizzontale della T abbiamo San Domenico su questo lato qua, la Madonna col bambino e qui abbiamo San Pietro Martire, quindi due santi domenicani, due monaci che sono raffigurati non con il loro abito monastico ma con un abito liturgico, credetemi, anche se non si vede dovrete credere. Nell'altro lato invece, nel lato B, abbiamo un'altra iconografia abbastanza particolare. Nella parte alta delle annunziate, subito sotto la Vergine Annunziata, nella fascia invece orizzontale basale San Pietro Apostolo, San Paolo sull'altro lato e al centro Sant'Antonio. Ai lati invece della T abbiamo San Marco Evangelista e San Matteo. Anche qui la presenza di Sant'Antonio Abate ci riconduce al mondo monastico. Sant'Antonio sarà costantemente presente nell'iconografia cristiana, ma soprattutto nelle pitture che rimangono chiaramente al mondo domenicano. E giusto per farvi un esempio di come questa iconografia abbiamo trovato nella mitria e che sia, come dire, un oggetto non solo prezioso e interessante, ma sia un oggetto di grande pregio, era di proprietà del vescovo Federico, il domenicano, arrivato a Santa Giusta e nominato vescovo nel 1318, e la sua appartenenza appunto all'ordine domenicano lo sappiamo, la capiamo anche grazie all'iconografia. E giusto per avere un rimando immediato ho inserito questo politico che chiaramente non è in Sardegna, ma insomma i rimandi sono più che altro iconografici, nel politico di Santa Caterina d'Alessandro, dipinto da Simone Martini, che è custodito a Pisa al Museo di San Matteo. Anche in questo caso c'è un'iconografia molto simile, quindi ci sono i domenicani ai lati, c'è San Pietro Martire, c'è Sant'Antonio Abate, quindi queste immagini che costantemente ritornano all'interno dell'iconografia. Lasciando quindi i tessili e entrando, così dire, a bomba in quella che è l'iconografia pittorica e l'immagine soprattutto del monaco nell'arte, e qui sono partito da un interrogativo, come al solito, per cercare di trovare un punto d'arrivo, di raggiungere un obiettivo, è importante porsi delle domande. E quindi la prima domanda che mi sono fatto è: ma qual è in tutta la storia dell'arte la prima raffigurazione di un abito monastico? Io me lo sono chiesto, ci ho ragionato, mi faccio delle domande strane. Ci ho provato e ha cambiato lavoro. Sei dato alla storia dell'arte. Esatto. E facendomi questa domanda, chiaramente
ho dovuto fare dei passaggi ancora più specifici per trovare poi delle fonti che corroborassero in qualche modo l'idea che mi ero fatto, perché una delle prime raffigurazioni dei monaci dell'abbigliamento monastico, o forse è meglio dire protomonaci, è quella legata a San Giovanni Battista. E nelle fonti, chiaramente, nelle fonti si parla proprio di questo. Quindi tra le fonti più antiche che raccontano gli indumenti dei monaci o dei protomonaci, appunto, è la regola pacomiana, che parla appunto di una melotè, cioè di un abito ottenuto da peli animali, tenuta stretta nel corpo con una cintura di cuoio. E qui siamo chiaramente alle catacombe di Ponziano. Abbiamo San Giovanni Battista che è abbigliato con una pelle animale. Ma giusto per avere un di mando, Battista era degli Ariani, ancora una volta Giovanni Battista abbigliato con questa pelle animale. A un certo punto però questi abiti saranno stati codificati, perché nella storia dell'arte, se andate avanti, sono comparsi nuovi santi, si sono quasi anche moltiplicati gli ordini monastici, e quindi ci sarà stato un momento in cui si è raggiunto una codifica di quello che era l'abbigliamento monastico. Sicuramente c'è stato. L'altra fonte che mi è capitata sotto mano ovviamente è la regola di San Benedetto, che all'interno della regola appunto è dedicato un capitolo solo all'aspetto degli abiti, e il titolo del capitolo è proprio Le vesti e le calzature dei fratelli. E questo è un po', secondo me, proprio la fonte fondamentale che segna questo momento storico etico proprio per quanto riguarda l'abbigliamento monastico. Me ne do una brevissima lettura, sono 3 righe. Quindi bisogna dare ai monaci degli abiti adatti alle condizioni e al clima della località in cui abitano, perché nelle zone fredde si ha maggiore necessità di coprirsi e in quelle calde di meno. Il giudizio al riguardo è di competenza della Banca. Comunque, riteniamo che nei climi temperati bastino per ciascun monaco una tonaca e una cocolla. Quest'ultima, di lana pesante per l'inverno, è leggera o in lisa per l'estate. Inoltre, lo scapolare per il lavoro è come calzature, scarpe e calze. Quanto al colore e alla qualità di tutti questi indumenti, i monaci non devono attribuirgli eccessiva importanza, accontentandosi di quello che si può trovare sul posto ed è più a buon mercato. Quindi già ci dà un'idea di quelli che saranno gli abiti che adesso cominceremo a vedere in tutta l'arte, sia diciamo internazionale, ma soprattutto poi nel contesto sardo. Ci dà subito una definizione specifica di quelli che sono gli indumenti utilizzati dai monaci, quindi una cocolla, che è questa veste fornita di cappuccio, una tunica, che è un grande camicione che si indossava sotto la veste, molto spesso diciamo era previsto, la stessa camicia era la stessa tunica era provvista di cappuccio, dei femoralia, che erano diciamo degli indumenti specifici di determinati ordini monastici, ovvero quelli femoralia sono dei grandi mutandoni per intenderci, ed erano specifici degli ordini monastici che andavano a cavallo, perché chiaramente dovevano sentirsi comodi anche loro. E poi uno scapolare, che appunto sarebbe questo qua. Quindi lo scapolare che arriva una striscia di stoffa con un'apertura per la testa, anche questa fornetta di cappuccio che pende sul petto e anche sul dorso. Conclude l'abbigliamento monastico ovviamente la cintura. Nella cintura molto spesso si potevano trovare anche degli altri oggetti. Nei primi anni della vita monastica i monaci giravano anche con la tabula e graphium, le tavolette cerate che servivano per prendere appunti o per spuntare magari delle informazioni, dei dati che riguardavano la vita cenobitica, la vita del monastero. Ma qualcosa che invece è rimasto e rimarrà in tutta la vita del monaco, ancora oggi se incontrate dei frati, appunto, presentano ancora questa corda, la corda che cinge l'abito al corpo presenta 3 nodi, chiaramente hanno una simbologia specifica, quindi questi nodi sono il simbolo di castità, di povertà e di obbedienza.
Secondo me c'è un sacco di gente che succedeva cosa volevano dire questi tre nodi e adesso abbiamo riempito questo vuoto. Diciamo che tutto ciò che riguarda l'abito monastico è legato appunto a, chiaramente ad un passaggio, esatto, della simbologia, il passaggio, il lasciare la vita quotidiana, tutti gli averi, come peraltro Benedetto, Francesco, insomma, quindi tutto ciò che è terreno ci si spoglia e ci si riveste di nuova vita con l'abito monastico. Ho inserito queste immagini giusto per farvi vedere quante tipologie di abiti monastici vengono conosciuti dal Medioevo e chiaramente quasi una volta si va anche al XV-XVI secolo. Ma in Sardegna, quando arriva ecco, il monachesimo in Sardegna, non apro come dire, l'ambito storiografico specifico dell'ambito, perché ci vorrebbero 2 ore solo per raccontarvi la storia del monachesimo in Sardegna. Io faccio riferimento allo studio della professoressa Rossana Martorelli, che insegnamenti monastici in Sardegna dalle origini al XV secolo, al cui interno ecco, ci dà un quadro abbastanza definito e nitido di quello che è l'insediamento monastico in Sardegna. Io vi do giusto alcune informazioni, quindi le prime forme monastiche benedettine in Sardegna arrivano nel XI secolo. Si ha qualcosa anche prima, ma ci arriveremo a breve. A noi interessa proprio invece quest'ambito qua, quello dell'undicesimo secolo. Nel 1063 infatti il giudice di Torres Barisone chiede a Desiderio, abate dell'abbazia di Monte Cassino, di inviare alcuni religiosi per fondare un cenobio. Siamo in un momento specifico, molto particolare della storia del cristianesimo in Occidente, perché nel 1063 siamo a circa 9 anni da quello che fu lo scisma d'Oriente. Quindi questo grande stravolgimento della Chiesa e chiaramente Desiderio risponde al giudice dicendo sì, ti mando subito qualcuno, sceglie 12 individui da mandare in Sardegna, ma questi non arriveranno mai. A causa di un attacco piratesco, pisano, questo è ancora da definire nello specifico. Arriveranno solo 2 anni dopo, però arrivano nell'isola e all'arrivo nell'isola il giudice dona la chiesa di Sant'Elia di Enoch e Santa Maria de Bubalis. Pochi anni dopo poi arriverà la prima vera fondazione benedettina nell'isola, che è quella che vedete nelle immagini, quindi con Santa Maria di Terdio nel XI secolo. Nello stesso frangente, qua siamo nel nord, quindi nel sud cosa succede? Orzocco allo stesso tempo invita i Vittorini di Marsiglia a venire nell'isola e concede loro tutta una serie di terreni e chiese. E qui appunto si apre quella cosiddetta spartizione dell'isola tra nord e sud, e al sud avremo i Vittorini appunto che la faranno da padroni per diversi secoli. E come erano abbigliati questi monaci quindi? Eccoli qua. Io vi ho dato uno schema abbastanza specifico di quelli che sono gli ordini che troviamo in Sardegna, quindi cistercensi, nelle 2 tipologie, quindi quelli col cappuccio e quelli senza cappuccio, i camaldolesi, i vallombrosani, i domenicani, e poi inserito anche i francescani, che saranno gli ultimi in realtà ad arrivare nell'isola e arriveranno intorno agli anni 60 del 1200 e le cronache ci raccontano appunto dell'arrivo nella chiesa di Santa Maria di Portobrutis a Cagliari, chiesa ovviamente scomparsa, si trovava grosso modo all'ingresso del cimitero monumentale di Bonaria. Prima di iniziare con le immagini sarde mi aggancio a qualcosa che ha detto prima la professoressa Usai, e cioè che non sempre diciamo, gli artisti della storia dell'arte ritraevano o riportavano in pittura delle cose reali. È sicuramente vero, perché c'era la tendenza a, come dire, idealizzare ciò che veniva raffigurato, soprattutto in ambito religioso, ma ancora di più in ambito politico, quando si trattava di regnanti, però
con un libro in mano, e l'altro appunto è un personaggio con una barba, con un abbigliamento, si vede questa cuffietta e le mani protese in avanti. Ora, chi siano questi due personaggi? La questione è abbastanza spinosa. Chiamala Spinoza. Qualcuno appunto ha detto che potrebbe essere addirittura che il personaggio barbuto, quello in terra, quello qui inginocchiato, sia Donnario. Non dirlo. Dalla mia faccia si capirà che io non sono d'accordo. Infatti l'ho detta per prima. Su questo assunto. Mi allontano e dissocio dal riconoscimento appunto di Gonel di Torres, perché qua torniamo appunto alla questione spinosa dei ritratti di giudici e di personaggi. È vero che Bonario è entrato in una fase particolare della sua vita, nell'ordine monastico, e quindi come dire, avrebbe potuto farsi rappresentare in un certo senso inginocchiato verso questo santo monaco, ma di certo non possiamo dire chi sia. Ecco. Quindi qua la questione rimarrà sempre un pochino, come dire, appesa. Vi do giusto un'altra tipologia di iconografia similare. Qua abbiamo San Benedetto con l'abate Teobaldo, questa è il verosimile come possibilità, quindi chi si inginocchia di fronte a un santo che ha dato appunto la regola, un abate dell'abbazia, non di certo. L'abate di Saccargia era talmente importante che non doveva sottostare nemmeno ai dettami del suo vescovo, quindi cioè, se c'è uno che aveva senso che si facesse rappresentare là, è scritto l'abate di Saccargia, secondo me. Quindi cancelliamo... No, è una mia opinione, cioè poi io ovviamente pronta a essere smentita. Vi lascio con l'immagine appunto dell'abito del monaco, visto che la tipologia dell'abito indossato. Prossima, ci stiamo anche avvicinando alle ultime immagini, il dossale della Madonna con Bambino e Santi al Museo Diocesano Arborense di Oristano. Non ci interessano tutti i personaggi, quello che interessa a noi sono i due scomparti laterali di questo dossale, che adesso facciamo emergere, eccoli qua, che raffigurano ancora una volta due santi abbastanza. Quindi, li riconosciamo subito. Bastone a tau, mancano altri elementi che ci riconducono subito a questo personaggio, però barba bianca, libro in mano, se avesse avuto il campanellino sarebbe stato più riconoscibile, magari anche il maialino, ma comunque è un Sant'Antonio. L'altro, la faccia, che presenta una fisionomia davvero che si ripete quasi nella storia dell'arte, quindi è riconoscibile proprio per questa similarità che si dinforca, ma lo si riconosce anche per un altro elemento, alle mani con le stimmate, ed è San Francesco. E sono abbigliati. Se c'è Sant'Antonio c'è San Francesco. E sono abbigliati, esatto, poi non è molto spesso d'accordo. E sono abbigliati sempre col solito saio, in cui si percepisce ancora una volta questa matericità dell'abbigliamento, quindi questa foggia così grossolana che ha anche un peso, ecco, sembra proprio che sia pesante da portare. Torniamo invece alla Palaviottana, che già la professoressa Usaghi ha presentato. Io mi limiterò giusto a darvi notizia degli scompartimenti laterali e delle storie quindi dei due santi che sono raffigurati. È una delle più interessanti tempere del Medioevo sardo, quindi questo l'abbiamo già visto. La cosa più interessante sono i racconti che nelle quali vengono dipanati su questi scomparti, così abbiamo 8 scomparti sul lato destro e 8 sul lato sinistro, che costeggiano i due santi centrali nel registro veramente inferiore rispetto a quello che abbiamo visto prima con il uccello mariano. Al centro della composizione il San Francesco, che si presenta sempre presso l'iconografia, con questo abito così, questo saio in lana grezza, con il cordone che cinge le vesti al corpo, e al suo lato San Nicola, vescovo di Mira, o San Nicola di Bari. Gli aspetti più rilevanti sono nelle storie laterali. Gli abiti sono sempre gli stessi, quindi mi limito giusto a darvi due notizie così curiose legate appunto alle loro passioni.
e i miracoli che ho compiuto. Per quanto riguarda San Nicola, San Nicola, c'è un episodio abbastanza particolare, dall'iconografia abbastanza curiosa, cioè ci sono questi 3 bambini che spuntano fuori da una sorta di barilletto, ecco, e raccontano uno dei miracoli che San Nicola compì in vita, e cioè pare che risuscitò questi 3 bambini uccidati da questo macellaio che era impazzito, e quindi grazie a questo episodio poi San Nicola diverrà il protettore dei bambini, e nel corso dei secoli poi esattamente diverrà quello che noi conosciamo come Babbo Natale, quindi da San Nicolaus c'è stato quel passaggio al Babbo Natale. E questo è appunto uno degli aspetti curiosi delle storie, delle iconografie che si traggono poi dall'arte. E qua appunto l'abito di Francescano. Ritorniamo a questo. Io qua aggiungerei due cose, pochissime cose, cioè abbiamo visto già i personaggi, l'iconografia è una delle più interessanti forse della storia dell'arte, cristiana, quindi, perché è una delle più interessanti, perché abbiamo pochi esemplari, almeno in Italia, e la versione italiana peraltro presenta un elemento differente rispetto alle altre iconografie che si riscontrano in Europa. E l'elemento di differenza è rappresentato da quello che interessa il monaco. Questo monaco che in alcune pubblicazioni definito il monaco Macario, questo personaggio che anche nella composizione è posto lì in mezzo, è posizionato lì per un semplice motivo, fa da mediatore. In questo caso l'iconografia è quella di mediare tra gli uomini e le divinità, l'uomo e Dio, cioè il personaggio in questo caso ci serve proprio come equilibrio nella composizione iconografica e anche iconologica in questo caso. È raffigurato, come abbiamo visto prima, con l'abito, quindi c'ha questa veste con le maniche molto larghe, ma presenta il bastone a tavola, che è un elemento che abbiamo visto poc'anzi, quindi riferito anche a Sant'Antonio Abate, ma in realtà poi in tutto l'ordine degli ospitalieri che si rifanno appunto a Sant'Antonio sarà presente questo elemento. L'ultimo, e chiudo, quindi passiamo dalla pittura alla scultura, una scultura in realtà credo che ultimamente si studi ben poco la scultura, questa scultura qua almeno capiti sempre meno di vederla nei programmi accademici, insomma. Quello che interessa a noi è ovviamente l'abbigliamento, quindi qua si tratta di un santo vescovo attribuito a Nino Pisano, non fosse altro perché c'è scritto nel basamento, quindi in questo caso siamo certi, abbiamo qualcosa di certo, esatto. L'unica cosa che non sappiamo è chi sia questo personaggio. Sicuramente è un domenicano o un presunto appunto un vescovo monaco. E perché lo diciamo? Perché la veste che porta rimanda tutto agli ordini monastici. Quindi per cercare di definire ancora una volta, come ha fatto nel Camposanto di Pisa, Bellosi, nel Camposanto di Pisa noi potremmo farlo con altri personaggi, senza azzardare però, insomma. Perché non siamo Bellosi soprattutto noi. No, meglio di no. Quello che interessa a noi è contemplato, quindi però si potrebbe cercare di capire, contestualizzando l'opera appunto del Sorigo dell'isola, localizzandola, visto che siamo a San Francesco di Ristano, cercando di capire quindi perché quest'opera si trova qua e come mai chi ci fosse in quel determinato periodo tra gli ordini appunto dei domenicani dell'isola come vescovo. E in quel momento potremmo riuscire a fare un'ipotesi e lasciarla anche tale, non possiamo di certo dare un volto a cui realmente non c'è. Avete visto sicuramente che la ricerca di una specificità nell'abbigliamento monastico, sia esso liturgico o quotidiano all'interno dell'arte, è insomma qualcosa di abbastanza complicato a giungere. Ho cercato di dare una rassegna così abbastanza generalistica, dando un quadro esaustivo di quella che è l'arte di Sardegna.
Grazie. Grazie. Allora, io ringrazio ancora una volta i due redattori, Nicoletta Rotario e Valerio Vita, per averci portato a scoprire questo ambito così particolare del Medioevo. Noi a scuola studiamo, siamo abituati a studiare la storia attraverso i grandi personaggi, le battaglie, le grandi azioni, invece la storia è anche fatta non solo di piccoli personaggi e di quotidianità, ma anche di piccoli oggetti e di piccoli dettagli come l'abito, che tra l'altro invece riveste un ruolo importantissimo anche oggi. Quanto tempo ci avete messo a decidere che cosa volevate mettervi, ad abbinare i colori? Quindi una cosa che facciamo sempre, quotidianamente, con estrema facilità, in realtà dietro c'è una cura di noi stessi che anche nel Medioevo evidentemente aveva. Studiare gli abiti del Medioevo non ha un'importanza solo storica e storica-artistica, ma ad esempio per chi si diletta e si appassiona di rievocare e ricostruire anche il Medioevo è importante analizzare e studiare anche attraverso le opere d'arte le testimonianze di quest'epoca. Io lascio un attimo la parola al referente del gruppo storico di Adara, che ci dirà non solo come è nato il gruppo, ma anche qualcosa in più sui loro bellissimi abiti. E anticipo già che la festa medievale ad Adara quest'anno sarà l'8 settembre, lo diciamo già, lo spieghiamo. Vieni Stefano. Quindi siete pronti dietro o davanti? È uguale, perché? Faccio anche la foto. Ah sì? A me non mi fate muovere con quest'abito. Buonasera a tutti, per cose molto veloci, così non vi vedo. Io sono ringraziato di Giuseppina, abbiamo già fatto tutti, quindi va benissimo così. Collaboriamo già da diverso tempo, perché Adara è un gruppo di evocazionisti. Nasce quasi 20 anni fa, poco 30 anni fa, 2004, quando appunto per volere un rimpatrio che si chiamava Tom e Eugenio Cocco, sollecitato un po' le menti di quella piccola partola intelligente da reggere, ma perché non visto che per una capitale giudicale non ci mettiamo sopra e viviamo tutto il gruppo di storiche. Allora, dicevo, pensiamo che il paese non esiste neanche un gruppo folk dove ormai dappertutto si trova. Quello se poteva il storia originale cogitare un gruppo di realizzazione, una moda comunque temporalmente molto insomma, quindi mostra il tipo iniziale per che ogni altra si tratta di 9 maggio, questa di Santa Maria del Regno, San Patrimonio della Restituzione. Il 9 maggio del 2005 si dà appunto una quarantina di vestiti appunto con delle fogge medievali, grosso modo 300-400 e alcuni adulti, ma tutta una serie di persone che appunto letteralmente si facevano fare senza istruzione iconografica, una ricerca iconografica molto sommaria, iniziale, molto sinottica, però insomma il gruppo si è costituito e soprattutto ecco, durante i momenti canonici della vita di paese, quindi magari processioni, feste locali, si poteva essere con questo tipo di evento, di unione, di riunione. Poi, come in tutte le cose, ci sono stati dei momenti di stasi e a un certo punto poi una ragazza estremamente, come dire, determinata, che oggi non è qui presente perché appunto trattenuta in paese da altri impegni, Barbara Giuva, che poi è la presidentessa del gruppo, si è rimbocata le mani e ha detto: ma scusate, adesso abbiamo fatto così tanta fatica a creare questo gruppo e il gruppo sta letteralmente morendo, quindi
ci mette tantissimo, tantissimo impegno, rubando tempo ovviamente alla famiglia, anche una mamma, insomma, come moltissime le persone che fanno parte del gruppo, e ecco che finalmente il gruppo come una fenice, insomma, risorge. Siamo grosso modo nel 2010-2012 e poi il gruppo viene anche chiamato magari da comitati di feste zonali, magari anche abbastanza lontani, ecco, per presenziare assilate, generalmente ecco, in ambiti di feste popolari. Ovviamente poi scendendo dal proprio alveo si iniziano a percepire le cose che non vanno bene, le cose che devono essere limate, e quindi ci si ferma un attimino e ci si affida per la ricerca iconografica e in particolare per quella più propriamente suntuaria a un gruppo di rievocazione storica, chiamiamolo, non direi serio perché non è che noi non eravamo seri, però comunque che già da tempo aveva fatto questo tipo di rodaggio, che quindi si rivolgeva a fornitori di panni follati, a fornitori di panni che usavano colori naturali, che facevano ricerca iconografica seria, accurato, soprattutto ovviamente sulle miniature, su quelle che appunto a volte impropriamente vengono chiamate arti minori, ma sono veramente dei pozzi senza fondo in senso sincronico e diacronico appunto per le foglie del vestiario. E quindi ecco che il gruppo di Ardara risorge con tutta una serie di particolarità filologiche, con abiti che hanno uno studio dietro, con una selezione anche di modelli che vengono proposti, diversi problemi, diverse criticità. Chi ad esempio proprio materiali, chi ad esempio si era fatto fare il vestito magari in velluto, in brocatello, ovviamente siamo in un contesto lavoratoriale, se viene su un sarto penso che mi capiate, ma come ha più peso di 1.000 euro come fare questo giro e come non andrà più bene. E quindi molti ad esempio poi si sono tirati indietro perché non hanno voluto in qualche modo perdono, ma come accidenti, ho speso 500 euro e adesso come dire, questo vestito devo appunto metterlo in armadio e non lo posso più utilizzare. Quindi molti appunto poi si sono un po' tirati indietro, ma sono dinamiche ovviamente niente di anomalo, niente di marziano, solo che in un contesto di poco meno di 800 abitanti ovviamente lo percepisci in maniera più palese, anche perché comunque siamo, è vero, 4 lati, quindi ovviamente è un gruppo piccolino, però ecco, siamo arrivati ad essere, come dire, cooptati per manifestazioni importanti, però anche addirittura in occasione della Sartiglia, comunque sono vetrine particolari, e poi ovviamente quel novero di feste romaniche, di rievocazioni, Bastica di Sorres, ma ad esempio anche la celebre, perché comunque ormai è già diversi anni che si tiene, rievocazione a Burgos, Prenda di Averavia, e poi ovviamente da qualche anno a questa parte, come giustamente anticipava Giuseppina De Ligia, la festa medievale ad Ardara, che ovviamente si svolge nel periodo estivo e quest'anno appunto si farà a settembre. Detto questo, chi fa parte del gruppo di Ardara? Ci sono appunto, quasi tutte sono delle donne, comunque gli uomini sono in una parte, e abbiamo appunto delle persone che interpretano delle popolane, quindi che in qualche modo sono la rappresentazione, diciamo, di tutta quella selva di personaggi appunto che popolano ad esempio i condaves, di servi, di lavoratori, di braccianti. Poi abbiamo anche delle mercantesse, quindi delle donne che avevano, diciamo, un po' più di autonomia e ovviamente di libertà, e che quindi la loro foggia del vestire era leggermente magari più modaiola, un po' più, diciamo così, complessa, un po' più articolata, un po' più colorata. Poi c'è stato un periodo in cui avevamo addirittura, udite, 2 monache figuranti che si vestivano appunto da monache per echeggiare anche la vicinanza con il monastero di San Pietro di Siti, che sapete nel Medioevo, nell'XI secolo, era un monastero appunto a gestione femminile con delle abatesse che provenivano da Assa, praticamente dalla Fossana, era una sorta di monastero gemmato, ma su questo poi avevamo anche già parlato ad Ardara in occasione della presentazione di donne protagoniste del Medioevo sardo, pubblicato da Delfino nel 2021, mi sembra. Ok. Poi ovviamente insomma chi ha un impegno, chi ha un altro, alla fine a volte ecco,
diciamo che il gruppo nel suo massimo fulgore può arrivare a una 20-24 figuranti con diverse tipologie. Ovviamente abbiamo la parte, diciamo così, la creme, la parte, diciamo così, più spumeggiante, la classe dirigente, le donnichellas, infatti qua esorterei le due Mariche ad alzarsi e magari mettersi una a destra e una a sinistra. A me si tranquillano le gambe dopo un'ora e mezza di salti, che vedete appunto le loro fogge appunto sono comunque solo direttamente anche una destra e una sinistra, così magari vi vedono meglio, se no siete in un angolino. Perfetto. Le loro foglie sono abbastanza, come dire, colorate, hanno appunto anche vari suppellettili, una sarsella che è una sorta di borsello dove magari oggi ci si mette il cellulare, perché durante le serate ovviamente è un diritto avere un cellulare oppure una bottiglietta d'acqua, ma ovviamente un tempo vi si tenevano magari le monete o altri oggetti preziosi oppure dei rosari. Poi abbiamo appunto le cinture e le calzature. Attenzione, le calzature che oggi per noi sono qualcosa di banalissimo, è un qualcosa di estremamente prezioso e raro. Magari molti di voi, non so, che avranno conosciuto dei nonni, magari avranno anche raccolto la testimonianza che quando magari da piccoli in estate si andava a salti, andare a salto praticamente era quasi una necessità quando non avevi magari delle scarpe comode in estate, oppure per le persone poco abbienti, appunto, a volte se ne va anche salti appunto nella stagione fredda. Quindi ecco, già il fatto che loro abbiano le scarpe significa un po' che hanno uno sacco, diciamo così, di una certa levatura, hanno le calze, altra componente particolarmente rara e ovviamente anche costosa, comunque le calze se sono grossolane ti rovinano i piedi, se sono diciamo così troppo sottili sono appunto calze per persone di una certa levatura sociale, di un certo potere economico. Poi appunto alcune come Marica indossano una sorta di pellegrina che è una sorta diciamo così di componente che ti protegge anche le scapole. Volete sedervi? Grazie. E invece poi il culmine, il vertice diciamo così del corteo giudicale di Ardara è rappresentato dalla coppia regale che raffigura appunto Adelasia di Torres e esatto, vabbè, aveva da fare in quel di Fossalta tra Enzo e Adelasia. Esattamente. Enzo e Adelasia rappresentano in qualche modo il discrimine storico del gruppo di Ardara, perché appunto oggi si parla di rievocazione medievale, ma se ci pensiamo un attimino anche, se riflettiamo sulle parole che ci hanno detto appunto i nostri relatori, il Medioevo sono 1000 anni, è come parlare di, che ne so, mi vesto in maniera romantica. Nell'Ottocento sono 100 anni, che magari il periodo romantico lo puoi anche stringere magari a un sessantennio, il Medioevo sono 1000 anni. Quale Medioevo? Quello dell'inizio, quello della metà o quello della fine? Quale Medioevo? Quello occidentale o quello orientale? Si fa presto a dire Medioevo. Quindi ovviamente si è optato di scegliere appunto come periodo entro il primo diciamo così quarantennio del 1200, quindi il periodo dove appunto Adelasia è diventata vedova di Ubaldo Visconti e quindi ha sposato il giovane Enzo di Hohenstaufen, il figlio naturale di Federico II, molto più giovane di lui. Oggi per motivi logistici, anche perché ripeto insomma, siamo veramente poche persone, basta semplicemente un evento, ad esempio un battesimo, e
come quello che è stato presente. Il lampasso. È il lampasso, esattamente, insomma, quelli davano, come dire, un pochino più di sprint al look, ecco, se vogliamo dirla così. Però anche in questo caso, come diceva Giuseppina, la cosa importante dell'abbigliamento è che, di questo aspetto, è che ci dà un'idea della cultura materiale, che è comunque un complemento molto importante, non soltanto dal punto di vista storico-artistico, ma culturale in generale. In Sardegna in effetti non abbiamo molto, diciamo, come cultura materiale, cioè come ritrovamenti archeologici, più oggetti, magari sibule o insomma, bottoni, esatto. Ricordo dell'intervento di forse la dottoressa Piu l'anno scorso, che aveva parlato appunto di questi contesti, parlava appunto di fibule, di bottoni, altri oggetti appunto ornamentali dell'abbigliamento, ma mai di tessile, anche perché per quanto riguarda l'ambito monastico parliamo di materiali molto poveri e che quindi deperiscono ancora più velocemente di quello che può accadere per un manto in ermellino o un lampasso operato con fili d'oro. Sì. Antonio Bandino chiede al gruppo di Ardara: queste vesti sono una riproduzione di qualche iconografia sarda? Se sì, in che sito si trovano? La risposta appunto è quella che non sono riproduzioni sarde, perché appunto non abbiamo una capillare testimonianza appunto di queste variegate tipologie, ma sono semplicemente ricerche effettuate in codici coevi come periodo, quindi grosso modo dalla fine del XII sino a tutto il XIII secolo, di ambito appunto italiano ed europeo, anche perché comunque la moda, così come le fogge, giravano e quindi appunto in qualche modo erano modelli, appunto, possiamo anche dire un po' standardizzati, che arrivavano anche nell'area alle Sarde, come dobbiamo immaginarci per forza qualcosa di autoctono, estremamente, come dire, fossilizzato nel tempo. Insomma, le fogge, gli abiti circolavano con le merci, con le stoviglie, con vari appunto suppellettili, e quindi provenivano spesso appunto da Isa del Raman, come anche alcune fonti ci dicono. Grazie. A voi. Domande dalla sala? Approfittate della valletta. Li abbiamo traumatizzati. Ok. No, io ho un'unica constatazione: o si andava dall'estremamente semplice e fresco come la pelle. Sì, dicevo, o si andava dall'estremamente semplice e fresco come la pelle di San Giovanni Battista nei protomonaci, oppure chili e chili e chili di stoffa, più o meno semplice, più o meno lussuosa, però cioè non c'era le vecchie stagioni, non esisteva. Però un'altra cosa ho notato: le donne si mettevano in mostra, Certo. facevano risaltare spalle, scollature, quindi era anche comunque una moda. Sì, a partire da un certo momento soprattutto, però abbiamo anche attestazioni di abiti molto, molto accollati, questi smacolletti, questi paluramenti che io mi immagino piedificanti, pesantissimi, super faticosi da portare, quindi insomma che là dipende un po' dal periodo in cui dal momento storico in cui si va a esaminare la cosa. Poi certo più si va avanti e più comunque c'è la tendenza insomma un po' a scoprirsi, ecco, mi stavo avendo spogliarsi, no? Scoprirsi, quindi insomma anche un po' meno, come dire, l'atteggiamento punitivo del devi essere coperto, devi essere sempre imbacuccata fino al naso, perché magari siamo un po' nel Medioevo, col cristianesimo poteva immaginarsi che ci fosse questo approccio.
Allora, io se non ci sono domande chiuderei la conferenza, ricorderei che gli interventi di oggi in realtà fanno parte di un ciclo di conferenze che l'Associazione Amici del Romanico ha realizzato col tema della moda l'anno scorso. Quest'anno, ogni anno noi nel periodo invernale, siccome non possiamo uscire a capreggiare per chiese romaniche, ci chiudiamo all'interno di strutture come questa e realizziamo cicli di conferenza che portano avanti una tematica. L'anno scorso era la moda, 2 anni fa il bestiario, 3 anni fa le donne nel Medioevo. Quest'anno, vabbè, vado sul sicuro, quest'anno era la cucina, il menù medievale. Quindi questa del ciclo di conferenze è una delle tante attività che l'associazione porta avanti proprio con l'idea di promuovere il patrimonio medievale, la storia medievale sarda, che come ci hanno dimostrato anche questo pomeriggio è ricca, interessante e assolutamente ben inserita nel contesto medievale, diciamo internazionale. Tra le tante attività, le escursioni, le conferenze, e da quest'anno stiamo portando avanti anche diverse forme di collaborazione, una a cui teniamo particolarmente, non fosse altro per lo sforzo che ci abbiamo messo personalmente io e Giorgio, che è il mio più stretto collaboratore e tesoriere dell'associazione, è quello con la scuola, l'Istituto Alberghiero di Oristano, proprio perché il tema era la cucina nel Medioevo. Sabato avremo la conclusione del ciclo di conferenze con un pranzo medievale realizzato dai ragazzi, dagli studenti dell'Alberghiero di Oristano. Lo prepareranno loro e penseranno loro all'allestimento e saremo loro ospiti, ed è una grande soddisfazione personale vedere dei ragazzi che fanno tutt'altro, che hanno scelto tutt'altro, un percorso completamente diverso, conoscere, scoprire, grazie a un aspetto che comunque li incuriosisce, che è quello della cucina, una parte della nostra storia. Se volete tesserarvi, no, faccio un po' di marketing, se volete tesserarvi siamo qua per raccogliere le vostre adesioni. Mi raccomando, provincia di Sassari, che qua siamo tutti ristanesi, iniziamo ad aumentare la percentuale del nord. Io vi ringrazio, grazie mille, grazie ancora ai relatori, grazie al gruppo di Ardara e grazie all'istituzione San Michele che ci ha ospitato. Buona serata a tutti.